Da quando Debbie ti ha detto di prendere il tuo posto, hai iniziato a fare il buttafuori. Sì, il buttafuori, tu guarda, è vero, lo faccio, ogni tanto spuffo, passa ganja. Però ho detto a Bucci faccio un tuffo all'acqua granda per fargli un buco in testa come a Tuco Salamanca. Ma Tuco Salamanca, ma Tuco Salabamba, quello che nasce dal suo naso mi sa Sarabamba. Anche perché sembra tipo Fazio Sarabanda, ma è così perfetta che pensi che sia scritta in stanza. Sì, bella scena, aspetta, ha fatto solo una cantilena di merda. Un maiale che non vola, resta solo un maiale. Un freestyler senza pancia, è solo un flower di merda. Yeah, questo pippa ha un pezzo di Fica fica, fica fica, è ridicola. Cosa ha detto questa merda? Si muove proprio come Jigglypuff, perché alla fine mi addormenta. È incredibile, alla fine. Ho il naso così tanto lungo che se guardate ci trovate pure Messner. E va bene, Astice, sei un dannato tossico. Riesci a sentire l'odore di che cosa ti cucinerà tua madre sabato prossimo? Fratello, A casa mia faccio le punchline, flussi sì anche. È normale frate, leggenda Sid Barrett. Faccio sopra il beat, barre, non mi batte Vince. Io lo schiaccio come Vince Carter. yeah, Vince Carter. Spacca ad ogni rima. Vuoi sentire Kuta quando attacca nella sfida? Io sapevo che esistesse la droga, ma non sapevo che potesse prendere vita. Non lo capisco, ti spacco uomo. Quando io rappo vai fuori dal gioco. Tutto chiatto, schiacciato e tutto rosso. Sembri un gormito di tipo fuoco. È incredibile, è bellissimo. Non mi interessa tanto, ti spacco, amico. Sembri il barbaro di Clash of Clans che ha appena leccato una figa con il ciclo. Io non l'ho capito, vai fuori le barre e io ti apro il culo. Ok, quando dico acqua rispondete granda. Acqua, acqua, granda. Con sta barba, guarda, Gandalf. Con sta faccia, basta, bamba. Basta, bamba. Desideri voi stessi. Anni, c'ho stili strani, quelli che tu non ti aspettavi. Dici magari, hanno tutti le felpe del muretto. Siete passati da fare una cosa unica all'essere tutti uguali. Hai ragione Lexon, senti l'incastro. Quando arrivo sembri Benjamin Button. Ti piacciono gli incastri Lexon, senti questa. Leccami il cazzo. leccami cazzo, lei sono violenta qui in battle, ma quanta cristalli. Cristalli, non mi batti, ne ho molte dai. Devastante, il più forte sai. Perché io ti porto incastri sui quarti, son devastanti. È la notte dei cristalli davanti a Walter White. A trovare un lavoro. Ma che lavoro? Questo parla ancora. Io sono un Pokémon di tipo droga. Quindi come rapper sui magazine non sono Boro Boro, un Pokémon con Bora Bora. Non spaccava. Sì, poi ha cambiato buco. Tu lo sai che io qui sono un diavolo. Sulle mani qua per Giacomo. Ho il naso così tanto lungo che quanto Pippo le gambe del tavolo. Non si scappa, non mi frega niente questo. Cosa raga, voglio i palmi alzati. Soprattutto quanto spaccano sti versi improvvisati. Milano è una città di depravati. I dogo si sono riuniti e i suoi si sono lasciati. Quindi non ti faccio il sermone, ma faccio un po' di improvvisazione. Oggi a Venezia sono come Ezio Auditore. Vengo solamente per ammazzare il doge. Hai presente cazzone? Ci credo che giochi in casa in questa regione. L'unica cosa analcolica che hai bevuto nell'ultimo anno è stato il tuo cervello dopo 2 minuti in televisione. Sono Caparezza sopra l'automodica, anzi l'auto ipnotica. Vedi che rischia come Covenant. Frank m'ha passato una mista di idroponica. Però per finire questa seratona atomica non punto al premio ma all'ista della fotografa. Te li do dopo. Io non sono come Juice Dog, le cose non le distruggo e il pubblico non lo distraggo. Spacco è pure un sacco. Quell'antico vaso andava portato in salvo. Andava portato in salvo Dallo smistamento. Tranquillo, io ti supero sfigato. Anche tu sei sfigato, ti ponevi allo stirato. Quindi di merda lo sappiamo che tu sei un cumulo. Io ti incenerisco, sono l'ungaro spinato. Cristo quando rimo sai che sono troppo figo. Questo è un infame, anzi è un fallito. Sei così tanto infame che con te il cappello parlante va il mutismo selettivo. Il mutismo selettivo, vedi cosa dico? Di barre non ne più, di tante, un pizzico di flow perché di cante, io secco mentre tu, gigante, una vacca grassa non è rum, è un rum in ante.
Cassino non è più distante. Verone come Ella, stichiavo come il Chievo, è la sfortuna del principiante. Per l'appunto, non sembri nemmeno veronese, sei tipo un veneto fake. Tanto che il tuo piatto preferito è sashimi e osei. Tu sei veneto, ho dei dubbi. Non sei veneto, lo stanno pensando tutti. T'ho detto metti il canal grande, tu hai cercato un programma per adulti. Sei troppo stupido, dopo Voce in testa! Con un voce in testa però punta spacca perché arriva sulla traccia e seppellisce questa piaccia. Sono allergico al lavoro, infatti approvo l'OnlyFans della mia ragazza. Hai capito, ma fammi i bocchini, mi sembri solo uno che vuole i bacini. Hai capito, sai che spacco tutti. Punta unico iscritto all'OnlyFans di Luca Giusti. Certo che sono l'unico iscritto, questo perderà perché stasera c'è il Baston. Stronzi, cagatemi! Sono qua! Cosa cazzo devo fare con il micro? Sembrano bambini ritardati che si picchiano, io li guardo divertito! No, ma se si parla di bare, se non ti cagano all'angolo, Minchia, veramente spacco broda. Nella situazione quello qua che spacca è Piofa. Redrum è un mago così cattivo che Hogwarts scardina le porte anziché usare Alomora. Stronzo, perché ti ho tagliato la gamba e allora a che serve il piede di porco? Sto a letto con la sua ragazza, lui arriva ma lei lo vede di troppo. Esattamente, io posso farle in pratica perché vengo nella battle e Piofa decapita. Ha parlato del piede di porco sto stronzo, io il piede di porco lo uso per uscire dalla macchina. Lui per uscire dalla macchina, il terrore per scavallartela. Vuoi tagliarmi la testa, Omi? Mi dispiace, c'ho gli ammortizzatori. Devo finire, andare avanti. Vero, per te sei una cosetta. Tu sei come Dolores Umbridge, perché vuoi cacciarmi dal movimento. Sei preside, puoi criticare gli insegnanti, tuttavia non puoi cacciarli dal castello. Non puoi cacciarli dal castello, però basta. Anche perché questo manco lo cago, bro. Tu sei non sono un tipo che tryharda, un tipo che si allena. Voglio la gente contenta questa sera. In piazza San Marco una sola preghiera: che sboro, che bella marghera. E io, ma cosa? Fai cacare. Sempre della droga vuoi parlare? Sapevo che esistesse la polemica, ma non sapevo che fosse sempre uguale. A dirle tutte, non sono manco il tuo pusher. L'acqua della laguna è così sporca che se son di tipo fuoco, prende fuoco comunque. E ci siamo, grande cocaina. Non mi frega, io non fotto con ste merde. Ti metto nell'apparato digerente. Sempre scopo la tua tipa trap, perché lo faccio sopra i 100 ppm. Sì, vedi come lo spacco. Giro. Te l'hanno detto in giro, comunque cosa cambia? Se ti beccano in giro ti menano con una banda. Ma posso perdere contro Winnie de Puglia che c'ha le mani dentro il vasetto della bamba. Di bamba. Esattamente come Gaza, non hai la magia, sei diventato un mago, no. Un mago no, ti sfondo con le liriche. Io ti affronto e vado oltre il limite. Tu sei come il gatto di Gaza, io il basilisco perché ho bisogno di uccidere. Io sono il Gema secco perché prendiamo lo spazio. Baricentro, baricentro. Questo vale fare flussi ma fa cazzo. Quando rappi tu la gente sta ridendo, quando rappo io la gente sta ballando. no, quando ascoltate dice ma che parli? Non parlo dell'etnia. Dell'etnia, bella uomo. Mi dispiace che perdi decoro. Non parlare di aereo, perché l'11 settembre sei arrivato in ritardo al lavoro. No, lo sai che c'ho le barre, ce Sono l'ho a cavallo. Sei a cavallo, a cavalcanti idiota. Ti devo dire roba ora, posso dire viva Redrum, ma non è viva Biofa. Se scopa una tipa dice ma è viva o cosa? No, non è viva e lo faccio tipo sempre, perché posso farlo all'ammazzo quel sectum sembra. Regà, il suo cavallo non gli guarda in bocca, si chiama Donato, gli chiede lo vuoi con mollica o senza? Lo dico con mollica. Potrei giocare in casa veramente, perché ho fatto una che sboro quando c'era poca gente. E ho portato Venezia nell'ambiente. Dove cazzo eri quando qua non c'era niente? Infatti sono mezzo bergamasco e mezzo veneziano, ma non voto Lega Nord. Così veneziano che la turca non la cago, ma la bombardo a Lepanto. Sei veramente un coglione. La mia tipa è veramente un troione, ma è una dea greca, Giunone, in parte Troia, in parte None.
igienizzato. Mi sa che qua non frigno, sono il tuo patrigno. Hai i capelli così rossi che se ti fai un selfie una foto di gruppo sanguigno. Stili ottimi, tu demo fa schifo e democrazia. Cambia il beat, il reggaeton mi fa schifo Piro bella Z. Mi dispiace che tu parti qui. Qualcuno mi fa il twerking come Cardi B? Chiedo per un amico, chi c'ha il cazzo grosso come un lombrico, però è molto un figo. Sa già dove mettere la mano, è un trucco che mi hanno imparato a Milano e l'ho portato perfino al Vaticano. Vaffanculo, detto da Mario Giordano. Su Rete 4 sarà che Li hai nel cervello. Quello che esce dal tuo glande è piscio. Infatti lo sai che nel rap, bro, io sono all'acqua grande, grande edition. Questi li scannerizzo in un QR code. Yeah, e me ne foto. Appena frenzonato. No, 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 tu ti piacciono. Te lo ripeto che il mio nome è Giacomo. Alla barista le dicevo 2 spritz con il Select, non con l'Aperol. Tu sei una merda. quando volete. E poi com'è finita che questo scemo fisso le ha prese. Vestiti di seconde mano, capelli rossi, vocali chiusi. Tu devi essere un pugliese. Chiaro, ma vaffanculo frate, tu non sei gay. Quando rappo sì fratello non sono fake. Non parlarmi di Vicentini, qua è Padova e Venezia. Puoi solo parlarmi di Poenta e Osei. Come chi, come cosa sei? Porto flussi che ti Raga, ma quanti siamo sopra questo palco? 1, 2, 3, 4. Sono come i fratelli Dalton, perché più aumenta l'altezza, più aumenta il ritardo. È vero, raga, veramente uno stronzo. Sincero, mi pare chiaro, questo lo sposto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e pure 8. Tu lo sai, siamo bravi, Accurati! Infatti sei di Bergamo e questo è il tuo mestiere. Infatti sei bravo, lo volevo far sapere. A Bergamo fissate le persone che fissano le persone che fissano il cantiere. No! Questi qua ci provano! Nella mente la covano! Nessuno fissa il cantiere! Perché tutti quanti ci lavorano! Siete sempre indaffarati. Voglio fare a darvi un po' di vantaggio. A David Luiz, ma batte la pian del culo, che te non sei nessuno in questo posto. Mr. Dice è proprio come mio padre, perché non lo conosco. Sì, pezzo di merda sui quarti. smettila di fare il pagliaccio. Il pagliaccio, ma che ne sai? Con quello al massimo mi dai il benvenuto alla Hawaii. Questo non batte me, sei così terrone che questo è furia al cavallo del Way. Ha detto, dite con gli occhiali. ma non mi interessa, sai, la barra è sconosciuta. Vuoi fottere con me e la barra è sconosciuta. La sessualità del mio avversario non si capisce. LGBTQta. E la copri Giordano Bruno. Mi parla di Morimoto, sei come sui Moncelli perché muori in moto. Hai capito frate, non sono un poser. Sono qui solo per vedere Frenconi in overdose. Ma vai a fare in culo perché il micro non lo appoggi. Nuovo, ti prendo a pizza in faccia. A pizza in faccia? Questo è stupido, io di solito le pizze le metto sulla tavola. Quello che si incavola, questo mi prende a pizza in faccia. Speriamo sia una diavola. Giuro, è una... E tu Fune stai a guardare! Con questo attrezzo mi regali la finale! Non lo so se ti batto come questi vorrebbero. Dalla lampada esce sto genio. I 3 desideri, uno di quelli è battere Shekero. No! Non è quello, è sempre... Un passante a che ora inizia la Gasboro. Ma vaffanculo, io potenzialmente potrei essere tipo suo figlio. Non mi faccio insultare da uno col cappello verde e il piercing sul sopracciglio. Ma che cosa significa? Non attacca! Che fastidio, per favore. Tu non sei rum, sei rumore. E la voce è così fastidiosa che la professoressa gli faceva mimare l'interrogazione. Interrogazione, ma vuoi farlo da qui? No, siamo in tanti. Io sono il prete e tu Emanuela Orlandi. Come funziona? Spacco buono, tu scompari.